fare 3-4 cose in contemporanea. Vi faccio un esempio: mangiare, guardare la televisione, giocare. Insegnategli a mangiare, poi giocano, poi guardano la televisione, perché quelle 3 cose le imparano a fare bene in contemporanea. Poi cosa succede? Vanno a scuola, uno parla, poverino, è l'insegnante, quindi vedete che aspetta una lancia fuori degli insegnanti. L'insegnante parla, tu sei abituato, perché hai imparato fin da piccolino, a fare 3-4 cose in contemporanea, devi farne solo una, che è ascoltare. Cosa fai? Ti perdi, ti annoi, cominci a guardare fuori, cominci a fare delle altre cose. Quindi vi do già questa strategia, se vi accorgete, perché ancora bambini piccoli sono abituati a fare tante cose. Se sono già più grandi, qualche danno l'avete fatto, altrimenti chiedete suggerimenti. Chiaro questo? È un po' più chiaro che cos'è? Andiamo a vedere che cosa non è. Allora, cosa non è? Essere più stupidi, non apprendere. Tutto quello che avete collegato alla paura e alla vergogna riguardo alla dislessia è tutto quello che non è. Ok? Non è quello che pensano gli altri di vostro figlio. Ok? C'è qualche altro non è? Cosa non è? Puoi citare un esempio di dislessico importante di là di... Sì, Valentina Conte. Sì. Dislessico, mica ha scritto libri, da però finirlo lei l'ha già scritto uno, quindi è là. Dislessici importanti che hanno... Allora, lo faccio, ma vi dico una cosa. Uno dei nemici della dislessia, sapete chi è? Chi è convinto di avere il figo che è nato dalla... Siccome è dislessico appartiene alla reincarnazione dei rettiliani, e quindi è un figo. Siccome è dislessico, allora ha talento per forza. No, ci sono dislessici che non hanno voglia di fare niente, non hanno talento a fare le cose. Questo è importante capirlo per tutti. Guardate che è uno dei grandi nemici, è mio figlio dislessico, yuhu! No, perché lui è un genio. No, gli hai creato un'etichetta alla rovescia così, non va bene. Simonetta un po' ne conosce di quelle persone lì. Oppure guardate che sono persone che scrivono anche, votano e fanno figli, che è una cosa, cioè tutte queste cose messe assieme e senza averne le qualità diventa impegnativo, che dicono che i dislessici sono l'evoluzione finale della specie umana. Non vi dico i nomi e cognomi, ma li so, di chi dice queste robe qua. L'evoluzione finale, che sono proprio degli illuminati, presente quelli che dicono i complottisti, quello che lì che arrivano, sono l'evoluzione della specie ultima, cioè sono quelli che ne sanno di più di tutti, però in questo mondo non si trovano. Ok? Sì, X-Men, sì, mi dà l'idea, è lo stesso che dice arriverà Nibiru, vabbè lì altra storia sulla creazione dell'umanità, tutti quelli che aspettano l'extraterrestre, mi sembra così, X-Men, eccetera. Quindi li cito volentieri, ma la cosa fondamentale che voglio dire è questa. Vabbè, che Einstein probabilmente fosse dislessico, ormai lo sanno anche i muri di tutte le scuole, però io non c'ero e voi neanche, quindi non possiamo sapere. Che sia stato bocciato un test di matematica, ormai avranno frantumato il sistema nervoso dicendovelo, che Tom Cruise fosse dislessico e sia dislessico, mica, ve l'ho detto prima, dislessico, cosa? Steve Jobs, che anche quello aveva tutte le malattie del mondo, era anche dislessico, perché poi lui, Walt Disney probabilmente, ce ne sono. Allora tutte queste sono persone, allora prendiamo Einstein, Walt Disney, Steve Jobs, tutte e tre avevano una caratteristica che spesso si trova nel dislessico, il vedere oltre. Cioè vedere in prospettiva delle cose in maniera visionaria, dove non è un difetto, questa cosa, vedere delle cose in prospettiva. Quello che a me ha colpito molto è Fonzi, Harry Winter. Sapete la storia di Fonzi? Sapete? Quello lì, quello che riceveva i suoi amici nel cesso e diceva che era il suo ufficio. Sapete come faceva i provini? Gli davano come si dice? No, gli davano il copione, lui doveva impararselo ma non sapeva leggere. Lui si imparava a fare le prime 2 o 3 righe e poi inventava. Infatti c'è una frase, l'ho pubblicata qualche giorno fa sua, e diceva: a scuola era un disastro, ma davo il meglio di me alla ricreazione. Lui era uno famoso, ma perché io vorrei stare bene attento a questa cosa?
per un motivo. Ogni dislessico è diverso da un altro. Ognuno, sono convinto, che abbia del talento, ma io questa cosa la penso di qualunque essere umano. Ogni persona ha almeno un talento. L'obiettivo dovrebbe essere quello di farlo emergere. Okay? Vi parlo rapidissimamente della mia, di quello che magari a scuola non era stato visto come mio talento. Qualcuno di voi può pensare che, allora, posso parlare bene, posso parlare male, posso piacervi, non posso piacervi, ma che riesco a articolare delle frasi in italiano, me lo concedete? Riesco a farlo? Ok. Che riesco tranquillamente a tenere un discorso, me lo concedete? Eppure a scuola succedeva questa roba qui. Io ero considerato uno che balbettava e balbettavo, non perché sono balbuziente, proprio non riuscivano le parole, mi veniva un'agitazione terrificante e non avrei mai fatto un'interrogazione solo compiti scritti, perché poi i compiti scritti sono più collaborativi, quindi lì emergeva la mia parte migliore, ma proprio le interrogazioni non riuscivo a farle. Il mio insegnante di italiano mi ha detto, beh, allora, la prima è quella che mi ha fatto bocciare, giustamente, non facevo niente, quindi perché non dovrebbe avermi bocciato. Poi come si comportasse con me è tutto un altro paio di maniche, però ha fatto niente, cioè non c'era altro da dire. Però l'insegnante, che dopo ho cambiato scuola, l'insegnante che ho avuto dopo si è raccomandata con i miei genitori: mi raccomando, non fatevi fare niente che abbia a che fare con il lavoro con gli altri, con il pubblico, eccetera. Okay. Questo per dire che quel talento, che magari è emerso adesso, al tempo non era visto. Okay? Se prendo il talento di qualunque delle persone messe lì, ognuno, chi più chi meno, in un ambito della propria vita ce l'aveva nascosto e poi l'ha fatto emergere. Okay? L'obiettivo che dovrebbe avere un genitore, per me anche un insegnante, un educatore in genere, dovrebbe essere quello di andare alla ricerca, o neanche di far sì che il ragazzo vada alla ricerca delle proprie potenzialità, delle proprie capacità e le faccia emergere. Quello è. E allora se tu mi dici dislessici famosi, ti direi tutti. Per quello ho detto Valentina, Ilenia, eccetera. Perché semplicemente se tu permetti a te stesso di emergere per quello che sei, una strada la trovi. Okay? Se poi vado all'indietro dico, caspita, ma io ero esattamente come sono così con voi, con i miei compagni di classe, nel senso che la mia parte di contributo nei compiti per casa era farli ridere, poi copiavo, però la mia parte era, non è che non facevo niente, gli facevo compagnia, vedevo leggera l'atmosfera, eccetera. Quindi quella parte c'era, ma non era valorizzata. E non mi ha mai fatto sentire in colpa nessuno, dice no, ma tu non fai mai la versione di latino, la copi sempre da me. E il latino per me era una piaga e non ce la facevo. Nessuno mi ha mai detto questo, perché evidentemente c'era uno scambio alla pari, solo che questo scambio a scuola come poteva essere valorizzato. Io facevo anche ridere i miei compagni di classe anche a scuola, perché ogni volta che mi interrogavo per il latino italiano dicevo non esco. Perché dopo 3.000 volte che ti interrogano non ti va bene, così, no, presente no. Però altri esempi me li tengo per voi, ok? Che sono più inerenti. Ci siete, quindi dislessia per me, dietro quella parola lì, c'è l'idea del diamo a tutti la possibilità di far emergere quello che sanno fare. E quello dovrebbe essere l'unico scopo, l'unico. Se chiedo a qualunque di voi qual è l'unica cosa che veramente desiderate per i vostri figli, credo di non sbagliarmi tanto se mi dite che siano felici. Benissimo. Dovete accettare il fatto che la scuola sia una parte della loro vita, non l'unica, non la più importante, una, molto importante, fondamentale, ma è una parte. La fregatura è quando pensiamo che sia l'unica parte importante. E lì ci sono 1000 significati nascosti dietro. E alla fine qua? Non volevo ucciderti, era solo per dire un po'. Secondo punto, PDP. Chissà cos'è.
piano didattico personalizzato. Dici, perché non l'hai messa puntata? Dice, era più comodo, personalizz. Per il semplice fatto, e questa la dico per chiunque abbia a che fare con qualcuno, tiene sale, un insegnante, eccetera, scrivete sempre le parole intere, sempre. Perché per esempio sono un insegnante, scrivo una parola puntata perché è più veloce nella spiegazione, qualche fante in aula, in sala, in stanza, in aula, si chiama quella roba lì, ha preso sonno con la bolla al naso, ha abbassato la testa, lì alza la testa e dice, cosa vuol dire ha puntato? Quindi io, per non sbagliare, scrivo sempre le parole intere. Vale anche per voi ragazzi se vi fate degli appunti, schemi, scrivete le parole intere. Perché dite, parchino a tutti, vi è mai capitato di farvi il vostro schemino, poi ritornate a leggerlo e dite, cosa vuol dire questa parola qua? Vi è capitato? Si scrivete parole intere, a me piace vincere facile, ok? Allora, 3 parole molto importanti. Piano, cosa significa? Che è un progetto, ok? Didattico ha a che fare con la didattica, tecnicamente con la scuola, ok? Personalizzato. Ho alzato la voce? Okay. Vedete che è la parola più lunga? C'è un motivo perché è la più lunga, perché è la più importante. Perché vi assicuro, fino a piano e didattico sono tutti cinture nere. Non c'è scuola che non faccia il piano didattico. Bravissimi. Prendono, fotocopiano quello di un altro, lo rifai. Quello è un piano didattico. Attenzione, non vale per tutti. Ciao, non è che adesso siccome sei quasi padrona di casa di come vuoi. Ti senti un po' osservata? Guardatela tutti. Ok. Tieni pure vicino alla tua famiglia, così tranquilla. Attenti, il proprio stesso capita una scena del genere. Ora qua io avrei bisogno di chiedere agli insegnanti perché succede sta roba qua. Quindi gliela chiedo, tagliamo